Una canzone d'amore del Quattrocento, dolcissima. L'Uselin della Comare! Volato sulla testa! L'Uselin volea far festa! E un po' più in giù, volea volare L'Uselin della Comare! Un po' più in giù, volea volare L'Uselin della Comare! E la Comare... Je volato sulle spalle! L'Uselin batte alle alle! E un po' più in giù, volea volare L'Uselin della Comare! Un po' più in giù, volea volare L'Uselin della Comare! E la Comare! Si è volato sui genocidi Muselino si è sbagliato No, è simbolo Ma dalle spalle mi va scivolare sui genocidi Un tremendo disguido Ma che disguido, disguido Cosa gli racconti o alla gente si metta nei miei panni? Si metta lei nei miei panni Tre pezzi mezzo forte e lungo con lo spacco dietro Pura lana inglese Guardi che bordo che ho E anche questo è tutto bordo Lei si pettina troppo È forfrescente Lui mi è volato via No È un po' più in su Voleva volare Grazie a tutti